Buongiorno e ben ritrovati per questa nostra nuova puntata di 7 in punto, oggi dedicata ai temi della politica, all'indomani del voto in Senato del primo passo verso l'autonomia di alcune regioni italiane che l'hanno richiesta, tra cui anche il Veneto. Con noi Elisa Venturini, consigliera regionale della Regione Veneto. Buongiorno e benvenuta. Buongiorno e grazie per l'invito. Allora, diciamo che è stato un bel giorno per il Veneto, quello che sembrava un orizzonte lontanissimo alla fine si è approssimato e si è materializzato in questo voto del Senato. Ci sono ancora tante polemiche però, che strada intravede per questo disegno di legge sull'autonomia? È una strada ancora lunga, però il segnale è arrivato forte che il nostro Parlamento ha iniziato ed ha avviato questo lungo percorso che però parte dal Senato e poi successivamente approderà alla Camera e che pone le basi per poter incominciare a parlare di autonomia differenziata, che è quella prevista dalla nostra Costituzione, che era stata modificata nel 2001 e che ha introdotto l'autonomia differenziata, e oggi arriviamo, dopo anni di distanza, a vedere intanto compiere i primi passi per andarla a realizzare. Quindi direi che è una buona giornata quella che vede appunto l'approvazione di questo primo passaggio in Parlamento. Una buona giornata che però è accompagnata appunto da tante polemiche, da tanta paura anche delle regioni del sud. Che cosa c'è secondo lei da correggere o eventualmente cosa si può fare per comunque far percorrere a tutto il Paese una strada univoca in questo senso? Guardate, io nei miei studi universitari mi sono concentrata molto sul regionalismo e studiando quanto è accaduto nel nostro Paese dall'unificazione, cioè dal 1861 ai giorni nostri, ci sono sempre state moltissime polemiche, molte diatribe, molte prese di posizione sulla questione di Stato centrale e regioni. È dal giorno dopo l'unificazione d'Italia che si è incominciato a discutere, a parlare di regioni. Poi noi le abbiamo viste effettivamente inserite in Costituzione nel 1948, ma si sono realizzate quelle ordinarie nel 1970. Quindi voi pensate che gestazione c'è stata dal 48 al 70 per vedere la costituzione delle regioni in Italia. È vero che prima erano state costituite in tempi rapidi le regioni a statuto speciale, che sono 5, e quelle sono state costituite nel giro di qualche mese, proprio perché c'era la volontà di riconoscere dei poteri e delle possibilità ulteriori ad alcune parti del territorio. Quindi la Sicilia, la Sardegna, il Trentino Alto Adige con le 2 province, il Friuli Venezia Giulia e la Valle d'Aosta. A parte questi movimenti rapidi per le regioni a statuto speciale, per il resto, per le regioni a statuto ordinario, è stato sempre molto travagliato il percorso. All'inizio, appunto, negli anni 70, previste quindi 20 anni prima in Costituzione, più di 20 anni prima, negli anni 70 incominciano progressivamente a vedersi dati dei poteri dallo Stato, un po' di risorse, ma anche là dovremo aspettare gli anni 2000 per avere delle regioni con dei poteri, con l'elezione diretta del Presidente. Poi c'è stata la famosa Bassanini, che tra l'altro in questi giorni è proprio in Veneto, la riforma del titolo quinto della Costituzione, e lì sono cominciati i guai sui problemi di attribuzione delle competenze. Questo complica ancora le cose o le migliora? Allora, quella in tutta onestà è stata una riforma del centro-sinistra, che nel 2001 ha modificato il titolo quinto della Costituzione e ha previsto che tutta una serie di materie venissero regolate dallo Stato con i principi generali e poi la legislazione del dettaglio da parte delle regioni. Cioè in tante materie interviene prima lo Stato nel porre la cornice, i principi generali, e poi deve intervenire la regione nel fare le leggi. Cosa succede? Che si sono create una serie di conflittualità che ci portiamo avanti. Quando infatti è nata quella riforma nel 2001 già si prevedeva questo. Al netto che si è cercato quindi in questi anni di dirimere le varie questioni, oggi che cosa si dice? Bene, con la modifica che c'è stata del titolo quinto è stata data anche la possibilità alle regioni di avere nelle varie materie la possibilità di legiferare completamente, cioè di fare le leggi senza che lo Stato venga a porre i principi generali. Parliamo, non so, in materia di ambiente, di trasporti, di sanità, deve essere completamente la regione a decidere, a porsi e a darsi delle regole.
e da quel punto di vista là poi deve trattenere le risorse anziché mandarle a Roma perché dopo ritornino, quelle risorse che servono per quelle materie e per quelle leggi rimanere a livello di regione. Questa è l'autonomia differenziata, è quello che si sta chiedendo e questa è la parte più, secondo me, difficoltosa soprattutto dal punto di vista economico. Eppure ci sono regioni a statuto speciale nel sud che sono stati appunto tra le prime regioni italiane che hanno avuto l'autonomia. Perché ne hanno così tanta paura secondo lei? Allora, a dire il vero io non ho sentito tanto la Sicilia e la Sardegna, che sono le due regioni a statuto speciale, quanto magari altre regioni, o meglio, politici che sono insediate in altre regioni, tipo la Calabria, tipo la Campania, tipo la Puglia. E si cerca un po' secondo me di spaventare, ma se si va a leggere ad esempio i quotidiani del Mezzogiorno, ci sono intere paginate dove in qualche modo si cerca di fomentare, di far crescere anche la paura. Cioè si dice, noi già, dicono in alcune parti del meridione, già noi siamo in difficoltà, con l'autonomia che viene riconosciuta alle regioni soprattutto del nord, questi si trattengono ulteriormente le risorse, per cui noi qui non arriva più niente e finiamo in una condizione ancora peggiore. Questa è la grande paura. In realtà io penso che sia un fatto anche di responsabilità degli amministratori. Io dico, se io fossi un abitante del sud, pretenderei che chi mi amministrasse bene le risorse, perché con l'autonomia non è che vengano date meno risorse, semplicemente con l'autonomia si dice noi anziché mandare le risorse, le tasse a Roma, le tratteniamo sul territorio per la parte corrispondente per le cose che devo fare, non è che ne pretendo di più e voglio amministrare io però, e che lo facciano anche le altre regioni, gli altri amministratori. Questa è la vera sfida che noi dobbiamo in qualche maniera proporre a tutto il resto d'Italia, perché a me non sembra che con uno Stato centrale come ce l'abbiamo oggi ci sono regioni che possono vantare di avere magari una organizzazione migliore, nel senso che lo Stato è organizzato così, le regioni pure, e chi si trova in difficoltà adesso si trova in difficoltà con uno Stato centrale, non perché c'è l'autonomia. Senti, al Consiglio regionale ci sono stati un po' di movimenti anche politici e si sta tanto discutendo di quello che sta accadendo anche all'interno della Lega, se ne è dibattuto tanto anche della questione del terzo mandato in vista delle prossime regionali, più c'è anche l'appuntamento delle europee. Che clima c'è? Che cosa sta succedendo, diciamo? Beh, l'aria è un po' frizzantina, ma questo è fisiologico. Ogni qualvolta si avvicina il tempo di elezione, perché l'anno prossimo già possiamo pensare di appunto andare ad elezioni regionali, è evidente che un po' nei partiti inizia ad alzarsi la temperatura e inizia anche la competizione. Adesso poi noi abbiamo avuto degli argomenti che hanno tenuto banco, anche ad esempio la proposta di legge sul suicidio medicalmente assistito. È stato un bel momento intenso per i partiti, l'approvazione del bilancio, anche qui la distribuzione delle risorse, sono sempre momenti importanti. È evidente che poi ogni partito cerca, nell'ambito, nel nostro caso di Forza Italia della maggioranza, di segnare dei punti, nel senso di far vedere che comunque la nostra parte la facciamo all'interno della maggioranza e dimostrare quindi insomma siamo in grado di portare avanti anche le esigenze del territorio. Ecco, nella corsa alle prossime regionali c'è una componente di Forza Italia importante che si affaccia, quasi si candida anche un po' anche in questa, tra i due litiganti quasi volesse dire il terzo gol, cioè Flavio Tosi, il vostro coordinatore regionale, che potrebbe essere anche un papabile candidato. C'è questa possibilità? Beh, allora la partita dei candidati presidenti di regione viene decisa a livello nazionale, quindi sono i partiti, i leader nazionali che si mettono attorno ad un tavolo e decidono in base alle composizioni della maggioranza dove andare a candidare i rappresentanti delle diverse componenti della maggioranza. Non è detto che il Veneto sia assegnato esclusivamente ad un partito, dipende nelle dinamiche delle 20 regioni come può essere assegnato. Però è un momento importante di svolta per Forza Italia, penso, con la morte di Silvio Berlusconi, la riorganizzazione del partito, c'è un po' più di volontà di creare una struttura, una governance che abbia un peso anche territoriale. Beh, ci davano per spacciati dopo la perdita di Silvio Berlusconi. In realtà noi vediamo che siamo vivi e vegeti, anzi vediamo che c'è anche dell'interesse nei nostri confronti visto che si registrano delle nuove entrate e si tratta di darci un'organizzazione. Ora che la figura del leader
è venuta meno come presenza fisica, questo non significa che non debbano essere portate avanti le idee, l'impostazione, il modo di essere liberale e moderato, dove si cerca in maniera molto concreta di dare delle risposte. Io lo vedo anche a livello di consiglio regionale. Per me non è facile sempre riuscire ad avere lo spazio, ad esempio, all'interno della stampa, degli organi di comunicazione, perché magari non hai delle posizioni rumoreggianti, non sei estremista, hai magari delle posizioni moderate che magari non fanno notizia, però di per sé rientrano nella logica dell'amministrare, e anzi dell'amministrare, a mio dire, in maniera molto concreta. Avendo io fatto l'amministratore, quando si amministra bisogna essere silenziosi e lavorare, perché prima devono arrivare i risultati e poi arriva la comunicazione. È arrivato nel vostro gruppo il consigliere Boron, si parla tanto anche di Roberto Marcato, di questo suo momento, no? Comunque di discussione anche all'interno del mondo della Lega. La vede possibile come strada? Ma è evidente. Lo accogliereste? No, è evidente che chi vuole entrare nel nostro partito c'è spazio, perché non è un partito ad excludendum, anzi le persone devono essere sicuramente accolte. È chiaro che uno deve aderire a quello che è il nostro punto di vista, i nostri ideali, la nostra organizzazione, perché poi ci sono persone che sono da tanti anni all'interno del partito, che cercano di dare il loro contributo, e è una giusta sinergia il fatto di accogliere energie nuove e nello stesso tempo di trovare una composizione con chi già c'è. Comunque diciamo che il caso Forza Italia in Veneto è sempre stato un caso anche a livello nazionale, cioè Forza Italia è sempre stata molto autonomista, è stata la prima a proporre l'autonomia del Veneto, prima ancora della Lega sostanzialmente. Allora, quando è stato proposto il referendum a livello veneto, la Lega aveva proposto l'indipendenza come quesito e Forza Italia, la componente centrodestra moderato, l'autonomia. Poi è una battaglia che sicuramente ha sposato la Lega, perché comunque all'interno dell'indipendenza c'è una componente di autonomia, però nella sua veste più moderata, ecco, sicuramente è stata proposta al centrodestra. Lo stesso Silvio Berlusconi era comunque uno degli obiettivi che si poneva nell'ambito dei nostri programmi, proprio perché si pensa al concetto di responsabilità che è strettamente legato a quello di autonomia, e quindi per questo interpretiamo in maniera sicuramente positiva il fatto che in Parlamento adesso, al Senato, ci sia stata questa prima approvazione per dare inizio al percorso. E non è semplice, perché hanno votato a favore dell'autonomia anche quei parlamentari, quindi quei senatori del Meridione, che potevano essere più contrari, ed è questo il valore aggiunto, perché un conto è un movimento che è radicato soprattutto in una parte del territorio, magari al nord, che porta avanti le istanze di quell'area geografica. Riuscire a coinvolgere e a convincere il resto d'Italia, perché tu hai bisogno dei voti di tutti in Parlamento, non puoi pensare che sia solo una componente. Questo è stato il grande lavoro che ha fatto Forza Italia, quindi di portare tutti i propri parlamentari nel votare a favore dell'autonomia. L'avevo fatto questa domanda sul fatto che appunto Forza Italia è comunque stata una Forza Italia che è stata federalista e adesso autonomista. La Lega del Veneto ha la sua componente della Liga, che comunque ha dovuto combattere anche all'interno della Lega per portare a casa questo risultato. Il Partito Democratico invece inizialmente pareva molto favorevole, adesso stavo cercando il commento di Martella, del segretario regionale del PD, dice: la Lega gioisce ma il canto del cigno è uno scambio con le altre riforme del presidenzialismo, quindi c'è una componente veneta della sinistra che comunque non è su questa strada. Da dentro il Consiglio si nota questa differenza? Allora, intanto penso che all'interno... Perché insomma quel referendum l'hanno votato parecchio in Veneto, è stato quasi l'80% dei veneti. 2.200.000 veneti che sono andati a votare a favore dell'autonomia. Questo significa che non è solo un fatto politico, è un fatto culturale. Perché per noi nel Veneto la questione autonomistica è una questione molto sentita dalla gente. Poi deve essere declinata, deve essere realizzata, però di fondo è un aspetto culturale. All'interno del PD ci sono varie posizioni, perché noi andiamo a vedere la posizione di De Luca in Campania, che è contrario all'ennesima potenza, dove dice oggi che sono dei traditori i parlamentari del Sud che hanno votato a favore,
E poi magari abbiamo la posizione di Bonaccini che in questi ultimi tempi si è temperata, però di fatto lo stesso Bonaccini ha avanzato la richiesta di poter avere una regione più autonoma, cioè l'Emilia-Romagna, chiedendo anche lui di sfruttare l'autonomia differenziata che dà la Costituzione. E il fatto che si venga a dire che si viene a barattare l'autonomia con il presidenzialismo, e adesso non so in termini di dinamiche della maggioranza romana che cosa può succedere, però immagino che ci possano essere, come posso dire, degli equilibri all'interno delle varie forze per portare avanti quelli che sono i programmi e gli obiettivi che stanno più a cuore. Dopodiché si diceva a Parigi val bene una messa, a un certo punto cerchiamo di arrivare al risultato dell'autonomia e se serve ci accordiamo anche sul resto. L'importante è arrivare all'obiettivo. Appunto che sia comunque compensativa di uno Stato che da una parte diventa più centralizzato e dall'altra deve deve essere equilibrato attraverso diversi poteri, anche in questo senso dell'ordine del Paese. Sì, forse potrebbe essere anche una lettura questa per cui vi è un Presidente del Consiglio che acquista più poteri, poi anche con l'elezione diretta diventa più forte, vediamo adesso i sindaci piuttosto che i presidenti di regione, con l'elezione diretta è chiaro che vengono fortificati nella loro funzione, e dall'altra parte avere dei territori che comunque sono in grado di esprimere un proprio potere, una propria organizzazione, proprio per riuscire in qualche maniera a rappresentare quello che c'è sul territorio. C'è stata recentemente anche la riforma appunto del numero dei parlamentari, si parlava della seconda Camera come una Camera delle regioni e non c'è stato questo, quindi devo dire che il fatto di non avere un'unitarietà di visione dei diversi partiti sta creando un certo... Guarda, fa parte della storia del nostro Paese, basta leggere appunto i libri di storia anche politica, di dottrina, si vede chiaramente come nel nostro Paese ci sono da sempre posizioni contrapposte dove magari in alcuni periodi prevale un po' l'una, in alcuni un periodo un po' l'altra, però la di visione fatto... di governo dell'Italia nel suo complesso in questo momento è diciamo un po'... molto articolato, ecco, il nostro Paese. Da questo punto di vista. Senta, a proposito di questioni che vi hanno diviso e su cui appunto poi alla fine c'è stato anche un dibattito nazionale, l'ha accennata prima la famosa legge sul suicidio assistito, sì. Che alla fine c'è stato anche un caso di una consigliera del PD, la consigliera Bigon. Che ha votato, secondo coscienza, ha votato no. E quindi lei ha detto è stato un bel dibattito questo in Consiglio regionale. Su questi temi è giusto che decidano i partiti o è giusto che decidano le coscienze? Allora, se mi permette un passaggio lo faccio anche sulla stampa, ecco, senza nulla togliere, però secondo me non avete dato una visione proprio completa delle varie posizioni. Si è fatto molto passare secondo me il fatto che chi ha votato no per questa proposta di legge sul suicidio medicalmente assistito sia magari un po' arretrato, poco sensibile nei confronti del dolore delle persone. Non è così. Noi per mesi come consiglieri regionali, io faccio parte della 5ª commissione, quella della sanità e sociale, abbiamo avuto modo di approfondire questo argomento attraverso audizioni, in dibattiti, leggendo, acquisendo statistiche, proprio per farci un'idea ben precisa. È una materia questa ad alta sensibilità etico-morale, quindi che un partito ti imponga la posizione è difficile, perché poi sei tu che vai a letto la sera e rispondi alla tua coscienza su una materia come questa dove si parla di vita e di morte. E non si va così in maniera leggera in Consiglio regionale a schiacciare un bottone. Per cui dire sì, i partiti sicuramente hanno influito, nel nostro caso ne abbiamo avuto Tajani direttamente che si è rapportato con noi consiglieri regionali per capire qual era il nostro pensiero e da parte sua qual era la sua visione. E la posizione che noi abbiamo comunque condiviso è stata quella per il no, che se posso anche esprimere... Sì. Assolutamente. Allora, noi l'abbiamo approfondita abbastanza. Un passaggio, noi abbiamo votato no perché è una proposta di legge questa presentata dal gruppo dei radicali in ogni regione e che introduce delle procedure, anzi una procedura con dei tempi molto stretti. 20 giorni. Sì, sostanzialmente da quando il malato chiede di poter accedere al suicidio assistito a quando viene somministrato il farmaco.
con una commissione multidisciplinare di tecnici, quindi che viene a valutare la richiesta del malato, e con un comitato etico che dà il proprio parere. Questo è in estrema sintesi il contenuto della proposta che viene fatta. Noi abbiamo detto, e che torna in commissione, da quello che si capisce. È stato interrotto l'iter e ritorna in commissione, però sembra che sia poi molto difficile che poi possa procedere in realtà. Questa proposta che viene fatta noi non la condividiamo perché non è la Regione che deve intervenire in una materia come questa, ma è lo Stato, perché si parte da una sentenza della Corte Costituzionale, la 242 del 2019, la quale che cos'è? Che non introduce alcun obbligo da parte dello Stato di riconoscere il suicidio medicalmente assistito. Semplicemente la Corte Costituzionale riconosce il fatto che non può essere punito, non è un reato penale, non può essere punito il medico che dà il farmaco al malato che decide di assumerlo per uccidersi, però devono ricorrere determinati presupposti, cioè deve una persona affetta da patologia irreversibile, attaccata a un macchinario, che si sia formata coscientemente e in maniera libera la volontà di arrivare al suicidio, quindi ci sono una serie di condizioni. Noi diciamo questa materia va ad incidere sul diritto alla vita, sull'essenza delle persone, quindi non può essere la singola regione che mi va a definire i vari passaggi, ma deve essere lo Stato, proprio perché per evitare che ogni regione poi tratti in maniera diversa questa materia così delicata che riguarda la persona. Quindi c'è un aspetto intanto procedurale, ecco perché la proposta di legge non poteva essere trattata in Consiglio regionale. Poi dal punto di vista etico, permettetemi, io sono del parere che uno Stato non è che mi dà un farmaco e mi dice ecco, tieni, puoi ucciderti. Io vorrei uno Stato che mi garantisse tutte le cure quando ho bisogno. Se poi io le cure non le voglio, perché non voglio essere attaccato a un ventilatore, perché sto prendendo, non so, una terapia chemioterapica e non la voglio più prendere, quindi voglio interrompere, mi viene riconosciuto questo diritto, cosa che è già riconosciuta da una legge, anche questa del 2019, la 217, e mi devono essere garantite quindi le cure palliative, la terapia dal dolore e, se vogliamo, la sedazione palliativa profonda. Cioè mi si toglie praticamente la coscienza e si lascia che la vita si esaurisca da sola nel giro di qualche ora, di qualche giorno, perché poi è così. Cioè io voglio uno Stato che rispetti la mia volontà e mi ponga nella condizione di accompagnarmi alla morte. Quindi questo è quello che noi chiediamo. La posizione è molto chiara su questo punto. Adesso sempre politicamente è stata letta tutta questa vicenda, mi sembra che lo stesso Cappato abbia fatto un comunicato dicendo che potrebbe essere anche una delibera di giunta a sopperire a questo. Perché, per quello che si diceva prima, in materia. Ma sarebbe giusto che una delibera della Giunta magari vada oltre quello che è stato detto dal Consiglio? Sì, allora, per quello che abbiamo detto prima, noi abbiamo una sentenza della Corte Costituzionale, che Corte Costituzionale sono dei magistrati, quindi delle figure tecniche alla fine, non elette dal popolo, che a un certo punto in questa sentenza dicono: se ricorrono determinati presupposti, non è un reato, non è punibile chi somministra il farmaco a uno che si vuole suicidare. Premesso che in Italia il suicidio non è un reato, cioè chi si vuole suicidare può farlo, non è un reato. Che cos'è che viene considerato reato? Il fatto di istigare o di aiutare qualcuno a suicidarsi. Con questa sentenza della Corte Costituzionale si dice: se ci sono determinate condizioni che abbiamo detto prima, cioè se la persona è gravemente malata, in malattia irreversibile, attaccata a un trattamento di sostegno vitale, in questi casi chi ha dei dolori intollerabili, che sente intollerabili, in questi casi allora chi aiuta a suicidarsi non è più punibile. Questa è la sentenza che può essere applicata direttamente, cosa che avviene. Cioè in Veneto, da quando è entrata in vigore quella sentenza, ci sono state 6 richieste di suicidio assistito, di cui 2 sono andate a buon fine, nel senso che è stato accordato, è stato dato parere positivo, una per Stefano Geller e l'altra per la signora Gloria, se vi ricordate, l'anno scorso. Poi altre 4 sono state bocciate perché il comitato etico e i tecnici che hanno preso in mano la richiesta non hanno ravvisato le condizioni. Quindi sta andando avanti quella sentenza là, cioè viene applicato. Il fatto cos'è? Che con la proposta di legge che hanno presentato i radicali, Cappato e compagni, si voleva dare dei tempi precisi,
Ma allora quello che si è detto è: i tempi precisi non possono essere dati dal Consiglio regionale, perché non è materia della Regione, è certo. Lo Stato che deve stabilire. E le altre regioni adesso cosa faranno? Andranno avanti, la voteranno, lo porteranno in discussione? L'Emilia, c'è il Friuli adesso? Allora, fino adesso l'unica regione che in qualche maniera aveva dato una risposta era il Veneto. Non ho visto grandi entusiasmi da parte degli altri consigli regionali, dove chi ha bocciato, chi ha trovato delle argomentazioni per dire non è di nostra competenza, quindi staremo a vedere cosa succede. Intanto però, lei ricordava appunto che è nella Commissione delle politiche sociosanitarie, che diciamo un tema sensibilissimo in questo Veneto che sta soffrendo da questo punto di vista per la carenza di medici di base, di medici comunque anche all'interno delle strutture ospedaliere. È un tema spinosissimo perché le soluzioni non sono dietro l'angolo. Come la valuta e cosa vede come possibile soluzione a questo stato di cose? Allora, che la nostra sanità stia vivendo un momento non facile lo percepiamo tutti, nel senso che quando capiamo che ci sono dei tempi lunghi per le liste d'attesa o quando viene, non so, fissato una prestazione ambulatoriale dall'altra parte della provincia, allora sì, magari la persona anziana ha anche difficoltà di muoversi e quindi capiamo, quindi è la quotidianità. Questa situazione, tra l'altro, non è una situazione che riguarda la provincia di Padova e il Veneto, riguarda tutta Italia. Cioè noi che abbiamo contatti con tutto il resto del paese, vi posso garantire che hanno problemi dappertutto con le liste d'attesa. E nonostante questo la sanità del Veneto è una delle migliori, se non la migliore, dove 1/3 delle persone che sono ricoverate nella nostra regione provengono dalle altre regioni d'Italia. Dove, e vi faccio un altro esempio perché mi raccontava qualche giorno fa un medico ospedaliero, ad esempio in Campania il 70% dei parti è cesareo. Perché? Perché ci sono soprattutto le cliniche private, hanno soprattutto il vantaggio a fare il parto cesareo perché prendono più soldi e quindi in Campania il 70% dei parti è cesarei. In Veneto noi abbiamo degli ospedali dove raggiungono il 14% i tagli cesarei, perché tendono a fare il parto naturale, che è quello più indicato per le donne. Quindi questo per darvi l'idea che, con tutti i limiti che può avere la Regione Veneto per la propria sanità, continua ad essere una sanità pubblica e continua ad essere una sanità che funziona. Poi si registrano le eccellenze, perché se noi andiamo a vedere in termini di trapianti, non so, il centro per le malattie rare, quello per il diabete, cioè siamo top a livello nazionale, europeo, internazionale perché vengono da tutto il mondo. Dopo di che abbiamo tante eccellenze, sicuramente noi dobbiamo lavorare su tutto l'aspetto relativo alle liste d'attesa, quindi la quotidianità, che è quello che fa la differenza ed è quello che interessa la maggior parte dei cittadini. E questo è l'impegno che noi ci dobbiamo porre. Ho visto che il consigliere Borone aveva presentato un'interrogazione sul fatto che Castelfranco aveva detto che voleva trasferire tutto lo IOV a Castelfranco. Su questo va fatta una riflessione perché comunque Padova è un centro anche universitario e c'è una stretta collaborazione tra università e azienda ospedaliera. C'è anche una vicinanza, se vogliamo, di strutture e deve essere fatta sicuramente una riflessione profonda prima di andare a modificare l'organizzazione di certi reparti, di certe realtà, perché questo significherebbe andare a pregiudicare magari alcune tipologie di servizi. Quindi è una strada che vede possibile e che dovrebbe contrastare, insomma. Ma io penso che sia all'interno di una dialettica interna, organizzativa, per capire qual è la soluzione migliore. Ecco, io adesso a priori non voglio dire che è tutto sbagliato, semplicemente dico mettiamo bene, pesiamo bene i pro e i contro, tenendo conto di tutti i soggetti che operano sul campo, anche l'università e quindi la ricerca. Va bene, grazie veramente a Elisa Venturini, consigliera della Regione Veneto di Forza Italia, di essere stata con noi. In bocca al lupo per tutto. Viva il lupo, grazie. Grazie. E arrivederci anche a voi, ci vediamo come sempre domani, buona giornata.